Raga, dobbiamo maxarci il pompa, dobbiamo maxarci, giochiamo con i pompa, come i figli di puttano Madonna Nando Dili al tuo compagno che stronzo Oddio, no vabbè raga Sì vabbè mi stanno svuotando in 5 raga Sono morto raga raga mi stanno pushando in 20 Vi tiro un UAB prima di morire Audio audio bro bro vi sto fightando ti prego bro Datemi una mano raga Raga se sapevo che era così scarso non vi chiamavo Ce n'è un altro però Oh la spara su posto raga se è italiano lo trolliamo Ma tu sei, vi lancio un UAB se volete raga Minchia se vogliamo Lo volete? Oddio Perché mi sparano in 2? Raga tutti e 3 qua, 2 a terra vi prego raga E una è sulla montagna Mamma mia Che culo Che culo Mamma Sly abbiamo fatto una cosa bella Un davanti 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 Altra gente, altra gente che spara lì dalla montagna Vediamo se lo vedo In realtà gli avrei fatto prendere i lodii come se un coglione Dietro la pietra raga dietro la pietra Straccato Atterra Guarda che ce ne ho atterrato una a sinistra Eccolo lo vedo aspetta prima lo faccio E qua Ah no si è confermato era morto Oh mi spano da dietro però Dai guarda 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 sono morto sono morto Che culo Mi mirano da destra raga forse caverna Questi vogliono andare a loadout Vogliono andare a loadout Oh gente di Terra quello Fino di merda Lì ce n'è uno Guardate che roba è No raga ho solo 15 colpi Dove cazzo è che non lo vedo Ah eccolo E lo sapevo bro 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 Qua slice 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 Che cazzo Qua dietro qua dietro Aspetta che io ho fatto questo qui Dio mio che Ma domina di merda Ah minchè è salito da qui Salito da qui Salito da qui Dietro di voi Dietro di voi raga Dietro di voi Ecco Dietro di me ancora Fatto fatto quello dietro Se volevo fare il trickshot della vita Non è raga Sarbaglio Minchè se sono intreppatissimi Sono qua sotto al castello Da me da me Zac dove minchia sei Siamo insieme Eh ho fatto il giro bro Oh scendere più avanti Minchè pieno di gente Ragazzi dobbiamo cercare di salire Mi mirano Fatto fatto quello che si sperava Nooo Fatto fatto quello che si sperava bro Tante viastre se ce l'hai Allora tu non si fa dietro le tante Oddio a terra tutti e tre Atterra tutti e tre quelli lì Dove sarai Ce ne sono ancora Ce ne sono ancora Madonna mia Madonna da me da me da me raga No mi sono stunnato da solo Raga non ho più piastra Una terra una terra la corvina Oddio sto facendo una strage raga Quante chi l'ho 17 No raga non ho piastre Vi prego Nando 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 qualcuno Una corvina corvina piastre Ti prego So che ce le hai Non voglio morire adesso Minchè una No devo andare a lottare queste C'è gente qui Oddio piastre silenzio silenzio Potevano porca puttana in casa Atterra quello le atterra Atterra quello la zack Lei ce n'è un altro Mamma mia aspetta molesto Gente gente lì in open Terra Madonna quello traccatissimo Mamma mia raga Ancora 10 Non mi piace Non mi piace Non mi piace Adoro raga vi prego Confermiamoci questi qui 22 22 kg Dai che è il mio record E 23 raga Significa che ti devo atterrare Basta Aspetti che si resta Sì Non ho sempre voluto fare Per sto un'altra 24 Sì 24 kill Guarda che partita Raga ho fatto una strage Mamma mia raga Quando ti intrippi Ti intrippi Non c'è Fanculo Ci hai provato a distruggermi Tu hai fatto In me Anche l'astronauta Guarda che bastardo Non l'ho sentita Anche l'ha sentita Biti Venta Quai L'ha sentit